Esco dai, datti una mossa ed accendi la tv, c'è il programma, ti aspetti anche tu. Non ci sono conduttori, ma soltanto amici che, per accontentarti sai si fanno in tre. Tutti i giorni per il tuo divertimento, che ci sia il sole o pioggia o vento, a volte ti regalan solo un'emozione, o la canzone che vuoi sentire tu. Sì, questa è musica allegria, canzoni amici e simpatia. Sì, questa è musica allegria, ed è il meglio che ci sia, ed è il meglio, il meglio che ci sia. Musica d'allegria Allora, oggi è lunedì 3 maggio, quindi tante persone festeggiano il compleanno e c'è una persona che tanti di voi conoscono, lei è un'artista, un'artista, ha una bella voce, una bella ragazza, ha fatto parte di un'orchestra molto, molto importante, ha fatto parte, adesso se vi dico di quale orchestra ha fatto parte, svelo già il nome, ha fatto parte della grande orchestra del maestro Franco Bagutti e poi da pochissimo, anzi prima del Covid, aveva così formato una propria, una sua propria formazione e poi purtroppo il tutto si è fermato, quindi non ha ancora avuto la possibilità di far vedere quello che aveva creato, no? Lei comunque è Federica Cocco, che adesso voi vedrete sul vostro televisore, questa bravissima artista che oggi lunedì 3 maggio compie gli anni. Tra l'altro le fanno tantissimi auguri tanti amici e tra questi abbiamo una dedica da parte di Renzo e moglie, Renzo e moglie di Treviso, che fanno tantissimi auguri alla nostra Federica Cocco. Intanto so che Eddie sta preparando la fotografia per mettere in video. La canzone noi la volevamo festeggiare con uno dei suoi grandi successi che è Amami, quindi per voi questa bella canzone, poi magari se c'è qualcuno in ascolto che vuole festeggiare la nostra Federica Cocco, noi siamo qui, le porteremo tramite musica, allegria, i vostri tantissimi auguri. Naturalmente per Federica auguri anche da Mary, da Eddie, che se non è pronto per la fotografia magari io passo un altro brano musicale, fammi sapere, è Eddie, se appunto anche da parte di tutti noi. Quindi allora, Eddie se ci sei, batti un colpo, anzi anche... È il suo brano di Federica Cocco che va adesso, Amami. Sì, sì, appunto, è certo. Ci sono le foto già sulla canzone. Eh, ma lo sa... Ah, perché adesso lei non la vedo, non la sto vedendo. Quindi tu mi stai... Dopo, dopo, nella canzone. Ah, dopo, dopo, nella canzone. Ah, ok, ah, non l'avevo mica capito io allora. Niente, è tutta una sorpresa, mi è vicino. È tutta una sorpresa, adesso arriva lei, Federica Cocco, che oggi è il suo compleanno e ce l'andiamo ad ascoltare con una bella canzone dal titolo Amami. Ci siamo con le mani sulle mani! Sì! La notte porta via il dolore Mi accompagna questa musica Lo muovo col tuo odore Bello come chi non se lo immagina Aspetta qui E lasciami fare Spengo ad una ad una Anche le stelle Al buio sottovoce Si dicono le cose Più profonde Dio E sento bella Come non mai Come questo sole che ci illumina Amami Come la terra La pioggia L'estate Amami Come se fossi la luce di un faro nel mare Amami Senza un domani Senza farsi del male Ma adesso Amami Troppo di noi C'è solo il vento E porta via l'amore Cancello coi tuoi occhi Le mie fragilità Rivivo nei tuoi sensi Le voglie Le voglie e la paura L'istinto di chi poi Non se lo immagina La bellezza di chi ride Le volte a pagina E conservo ad una ad una Anche le stelle Le tengo fra le mani Le conto sulla pelle E bocca contro bocca E sono l'unica Sotto questo cielo che ci illumina Amami Amami Come la terra La pioggia L'estate Amami Come se fossi la luce di un faro nel mare Amami Amami Senza un domani Senza farsi del male Ma adesso Amami Troppo di noi C'è solo il vento E porta via l'amore E tutto quello che resta Sono sogni collati Fino a dentro le ossa E abbiamo appeso le ali Gli alziamo dentro ai ricordi E poi restiamo da soli Ma Amami E dammi le mani Le mani Le mani Le mani Amami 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 Senza un domani Senza un domani Senza farsi del male Ma adesso Amami Amami E con la grande orchestra Del maestro Franco Bagutti Ancora tantissimi auguri Da tutti noi Da tutta la grande famiglia Di musica Allegria Ancora tantissimi auguri Oh dicti Lo